Questa mi sputa tutto lo spettacolo. Questa tosse che mi squassa il petto. E tu, Zabuccia. Ehi, dai. Coraggio, madame. Sta per arrivare il conte Duval. Se non mi arrivasse il tuo suggerimento, io so fare una risata molto comunicativa. Ecco, durante sta risata tu mi ripeti il suggerimento, però mi devi star vicino. Ti sto attaccato. Come ti chiami tu? Spartacus. Mi ragazzi. Mi raccomando, aria da nobile, tu sei il conte Armando Duval. De coglioni. Lei è una donna molto capricciosa. Tu entri e dici, margherita? Maga è una pizzeria. Capricciosa, margherita. Non dalla vostra vista sola. Un'intervista sola. Mi piace il gorgonzola. Vi piace il gorgonzola? Ma cosa dite, Armando? Io sono devastata dall'amore. L'amore è un perverso folletto. L'amore è diverso sul letto, eh? E provoca lutti nel cuore. E provoca ruttide core. Non sembra voi siate malata. Non sempre vi siete lavata, eh? Cazzo. Sappiate che io sono un mutante. Oh sì, la mia essenza muta, come il vento. Vi adoro quando siete. Vi adoro quando siete. Così mutante essenza. Con le mutande essenza. Armando, dite cose deliranti. Sono un verme e solitario. Sono un verme solidario. Scusate, signor Conte. Dici Tancella. Signora. Dici Tancella. Dici Tancella. Dici Tancella. Dici Tancella. E l'ho detto. Dici Tancella sta compagnia vostra. Lascerò il vostro figlio. Giuseppina. Sì. Ma vaffa il culo. Oddio, madame, sta male. Presto, un dottore. Eccomi. Però che velocità, che asle. Dottore, sentite se il cuore pulsa. Dottore, sentite se... Se pulsa. Siete se pulsa. Ancora pulsa. Ancora pulsa. Dottore, ditemi tutta la verità. Dottore, ditemi tutta la verità. Parlate a cuor nudo. Parlate a cuor nudo. Parlate a cuor nudo.